Una sera, tra la folla urlante dell'uscita dal liceo, Camilla scorse lo zebra che l'aspettava con le braccia cariche di fiori. Le madri, venute a recuperare i figli, avevano i fumi di gelosia. La maggior parte non doveva aver visto un petalo di rosa dai tempi della luna di miele. Bisogna ammetterlo, avevano la faccia di chi si lascia andare a flatulenze nel letto coniugale e non si disbosca mai i peli delle ascelle.